Meraviglioso. La Marisa, credo che questa canzone non potesse essere cantata che da lei. Sembrava proprio scritta apposta per lei. Io tutte le sere che la canto, durante i miei concerti, gliela dedico, perché ormai si sa, lei è andata su fra gli angeli veramente da qualche tempo. Ed ogni sera gliela dedico perché... credo proprio che le appartenga, assolutamente di diritto. Guarda, c'è da dire questo, che malgrado il percorso travagliato che ti ha offeso, però noi utilizzatori finali a quel punto abbiamo goduto sia dell'interpretazione di Don Bachi che di queste straordinarie interpretazioni. Milva credo che sia al culmine della sua maturità artistica, anche se non aveva ancora 30 anni. Pensate cosa sarebbe stata una coppiata Don Bachi-Milva, probabilmente avrebbe vinto. Senti, a proposito di utilizzatori finali, per dire, tu prima dicevi che l'anno dopo, il 68, tantissime, a proposito di Deborah, tantissime bambine, no, che succede? L'anno stesso, successe che nella nostra vita... Cioè, 9 mesi dopo, diciamo. Anche qualche mese dopo, perché effettivamente c'era già quasi lavoro in corso. Allora non si sapevano se erano maschi e femmine. Sì. E questo nome che irruppe nella nostra vita, Deborah, per la firma di Vito Pallavicini, Deborah con la H in quel caso, poi qualcuno non ce l'ha messa, fu talmente suggestivo che delle 450.000 bambine nate quell'anno, 7.000 si chiamarono Deborah. Ti faccio un esempio, tu hai lavorato, hai fatto una fiction memorabile assieme a una tua compagna di lavoro che è Deborah Caprioli. In che anno è nata? Allora te lo dico subito, è nata proprio nel 1968. 68. È vero, 68. Ecco, mezza Italia si chiamò Deborah. Comincia a farmi paura, Marino Bartolini. Sì, anche ho delle forme di autismo pericolose. È un'enciclopedia. Mi prende anche in giro sulla mia piccola. Mi fa paura di questo, perché è aggressivo. Di lì a poco sarebbe nata Deborah Compagnoni, Deborah Serracchiani, eccetera, eccetera, eccetera. Scoprimo un nome. Fino al giorno prima ci chiamavamo Maria e Giuseppe, sa va san dir. Quel giorno Deborah... all'ordo dell'H, poi dipende su Deborah, signori e signori, Deborah Fausto Leali, nella versione di Fausto Leali. Mia Deborah, perdonami se ho sbagliato. Perdonami, io non riesco, sai, a stare senza te, io non riesco, sai, lunghe ali di fuoco ha coperto la luna sopra di me. Parlavamo di Wilson Pickett. Wilson Pickett, però era questo è stato il primo rhythm and blues della storia di Sanremo. Ed è difficile spiegare oggi, Don lo sa, cosa vuol dire avere Wilson Pickett che lo interpreta. Non ci sono comparazioni attuali. Beh. E si presentò con una batteria di ottoni, per cui rimanemmo tutti assolutamente incantati. Uno spettacolo indimenticabile. Aldo, per te quel 68 fu un anno prezioso anche per un motivo personale. Beh, nel senso che mi sono sposato quell'anno, non so se ritieni che questo sia Beh, lo dovresti ritenerlo tu, per me sì. No, anche tu dico, no, io sicuramente, io sì. Insomma, mi sono sposato nel 68, il 15 di dicembre, peraltro. Ah, quindi per un pelo ce l'hai fatto? Sì, per un pelo. Senti, ma te la senti di farci ascoltare un medley dei tuoi successi? Un medley magari, volentieri. Approfittando anche Io sono onorata di accompagnare Aldo. Onorata di accompagnare Don Bachi. Fateci godere. Onoratissima. Don Bachi e Rita Forte. Pronti, eh? Io sono sicuro che per ogni goccia, per ogni goccia che cadrà, un nuovo fiore nascerà. E su quel fiore una farfalla volerà. Io son sicuro che in questa grande immensità
qualcuno pensa un poco a me. Non mi scorderà, sì, io lo so, tutta la vita sempre solo non sarò. Un giorno troverò un po' d'amore anche per me, per me che sono nullità. Nel più bel sogno ci sei solamente tu, sei come un'ombra che non tornerà mai più. Tristi sono le rondini nel cielo, mentre vanno verso il mare, è la fine di un amore. Io sogno e nel mio sogno vedo che non parlerò d'amore, non ne parlerò mai più. Quando siamo alla fine di un amore, soffrirà soltanto un cuore, perché l'altro se ne andrà. Ora che sto pensando ai miei domani, son bagnate le mie mani, sono lacrime d'amore. Nel più bel sogno ci sei solamente tu, sei come un'ombra che non tornerà mai più. Questa canzone vola per il cielo, le sue note nel mio cuore stanno segnando il mio dolore.